Salmo 35 di Davide O Eterno, contendi con quelli che contendono meco, combatti con quelli che combattono meco, prendi lo scudo e la targa e levati in mio aiuto, tira fuori la lancia e chiudi il passo ai miei persecutori, di all'anima mia, io sono la tua salvezza, sian confusi e svergognati quelli che cercano l'anima mia, volti nelle spalle arrossiscano quei che immacchiano la mia rovina, sian come pula al vento e l'angelo dell'Eterno li scacci, sia la via loro tenebrosa e sdrucciolevole e li insegua l'angelo dell'Eterno, poiché senza cagione mi hanno teso di nascosto la loro rete, senza cagione hanno scavato una fossa per togliermi la vita, li colga una ruina improvvisa e sian presi nella rete che essi hanno nascosta, scendano nella rovina apparecchiata per me, allora l'anima mia festeggerà nell'Eterno e si rallegrerà nella sua salvezza, tutte le mie ossa diranno, oh Eterno chi è pari a te che liberi il misero da chi è più forte di lui, il misero e il bisognoso da chi lo spoglia, iniqui testimoni si levano, mi domandano cose delle quali non so nulla, mi rendono male per bene, derelitta e l'anima mia, eppure io, quando era malati, vestivo il cilicio, affliggevo l'anima mia col digiuno e pregavo col capo curvo sul seno, camminavo triste, come per la perdita ad un amico, ad un fratello, andavo chino, abbrunato, come uno che pianga a sua madre, ma, quando io vacillo, essi si rallegrano, sadunano assieme, saduna contro di me gente abbietta che io non conosco, mi lacerano senza posa, come i profani buffoni d'ammenza di grignano i denti contro di me, o signore, fino a quando vedrai tu questo, ritrai l'anima mia dalle loro ruine, l'unica mia di fra i leoncelli, io ti celebrerò nella grande assemblea, ti loderò in mezzo a gran popolo, non si rallegrino di me quelli che a torto mi sono nemici, ne ammicchino con l'occhio quelli che moden senza ragione, poiché non parlan di pace, anzi, macchina anfrodi contro la gente pacifica del paese, aprono larga la bocca contro me e dicono, ah, ah, l'occhio nostro l'ha visto, anche tu hai visto, eterno, non tacere, o signore, non allontanarti da me, risvegliati, destati per farmi ragionare, o mio Dio, mio Signore, per difender la mia causa, giudicami secondo la tua giustizia, o eterno, iddio mio, e fa che essi non si rallegrino su me, che non dicano in cuor loro, ah, ecco il nostro desiderio, siano tutti insieme svergognati e confusi quelli che si rallegrano del mio male, sian rivestiti da onta e di vituperio quelli che si levano superbi contro di me, cantino e si rallegrino quelli che si compiacciano della mia giustizia, e dican del continuo, magnificato sia l'Eterno che vuole la pace del suo servitore, e la mia lingua parlerà della tua giustizia e dirà del continuo la tua lode.